Buone Feste è anche quest'anno il messaggio di auguri, che fa Google nel suo Doogle Natalizio. Il logo di quest'anno del 24 dicembre rappresenta le lettere del nome del motore di ricerca mentre disegnano scarabocchi sui vetri appannati di una casa. Anche in questo caso, il Doogle di Buone Feste di Google a tema natalizio è laico e piuttosto versatilo, dato che non compare mai la parola natale per descriverlo. C'è anche una versione Buone Feste per l'emisfero australe, dove ora è estate, in cui le lettere sono su una spiaggia in riva al mare, e vengono bagnate da un'onda. Nel Doogle di ieri, invece, le lettere del logo Google erano impegnate in un canto di Natale.